Non siamo uguali e da quel tempo io ho queste parole con me, le ho imparate a memoria. Sono una poesia di una poetessa africana che si chiama Walsan Shire, nata in Kenya da genitori somali, adesso vive e lavora tra Londra e Los Angeles. Se lei sa benissimo cosa vuol dire fuggire da una terra in guerra, lasciarsi alle spalle una casa in fiamme, la sua poesia si intitola Home, Casa. Nessuno lascia casa a meno che la casa non sia la bocca di uno squalo. Fuggi verso il confine solo quando vedi tutta la città in fuga, i tuoi vicini che corrono più veloci di te, il tuo compagno di scuola che ti baciava follemente dietro la fabbrica di lattine, ora impugna una pistola più grande di lui. Lasci casa quando è la casa a scacciarti. Nessuno lascia casa a meno che non sia la casa a inseguirti. Non l'avresti mai fatto se non fosse per la lama incandescente sul collo e nonostante tutto continui a mormorare l'inno nazionale sotto voce. E solo dopo aver strappato il passaporto nei bagni di un aeroporto, si inghiozzando ad ogni boccone di carta, ti ha improvvisamente chiaro che non ci tornerai più. Dovete capire. Dovete capire. Nessuno mette i suoi figli su una barca a meno che l'acqua non sia più sicura della terra. Nessuno si brucia i palmi delle mani sotto i treni, tra i vagoni. Nessuno passa giorni e notti nel ventre di un tir, nutrendosi di giornali, a meno che i chilometri non valgano il viaggio. Nessuno striscia sotto i reticolati, nessuno vuole essere picchiato, compatito, nessuno sceglie i campi profughi o il dolore delle perquisizioni o il carcere, perché il carcere è più sicuro di una città in fiamme. E un secondino nella notte è meglio di un camion di uomini che assomigliano a tuo padre. Nessuno ce la può fare. Nessuno potrebbe sopportarlo. Nessuna pelle può resistere a tanto. Andatevene a casa, neri, rifugiati, sì, sporchi, immigrati in cerca di asilo che prosciugate il nostro paese. A casa. Non vi facciamo più approdare nei nostri porti. Porti chiusi. A casa. Negri, negri, con quelle mani sempre tese, hanno un odore strano, è selvaggio. Avete distrutto il vostro paese? Adesso volete distruggere il nostro. A casa. A casa. Le parole, gli sguardi cattivi, come te li scrolli di dosso. Forse perché il colpo è più leggero di un arto strappato, o le parole più tenere di quattordici uomini tra le cosce, o gli insulti più facili da inghiottire delle macerie, delle ossa, del corpo di tuo figlio fatto a pezzi. Voglio tornare a casa. Voglio tornare a casa. Adesso. Non so più cosa sono, ma so che ogni altro posto è più sicuro di questo. Vattene, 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 vattene. Grazie. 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 Grazie.